Vai! E a cattello rovescio, sinistra 6, 30 E al pivio destra, 3 lunga, taglia in uscita 3 lunga, taglia in uscita, 100 Occhio a gomme dietro, sporca Arrai, sinistra 6, 50 E destra 6 meno, 100 E attenzione alla stagionata di Leo, sinistra 4 porta, subito 3 meno, diventa subito 3 meno 30 Destra 6 taglia, 30 Oddio, addosso, addosso, dritto Alla casa destra 4 e sinistra 3, occhio eh 20 Destra 3 spiora, 30 Destra 3 meno, occhio 3 meno, adà che è sporchissima E sinistra 4, 50 a vista Dai che tanto qua è corta Destra 3, 2, ritarda, taglia 2, 2, 2, 2 E sinistra 6, addosso, 50 Arrai, destra 3 lunga, subito tornata a sinistro Occhio, attenzione Torna sinistro Tra 4, 50 Che bravo, dotta, taglia Terror, cavigna Lì, mancone Oh no Oh no Bro Voi Ivan, vai! Siga Ivan, porco di... Carlo! Dio karma, sì!